Cosa darei? Cosa darei per il calore di un cuore di carne al posto di questo cuore di pietra sempre freddo, freddo e piccino di tutti i cuori di un giorno Cosa darei per ritrovare di parole ma il mio spirito afflitto e ammucolito Andate amici in allegria Non ho più nulla da dire Cosa darei? Non per sorridere ma per piangere lacrime ardenti e cancellare il marchio sciogliere il gel degli anni lavare la macchina innata e ritrovare e ritrovare e ritrovare